Musica Andiamo avanti, andiamo avanti Andiamo a scoprire chi cazzo c'è dietro Chi è che cerca di incularmi Non lo so È Passos, è Passos È il capo qua, è il Passos Ma no, qua c'è qualcuno C'è qualcuno di grosso Yeah Siamo arrivati qua La pistola con la La pistola con la Con la bottiglia Stiamo,iamo,iamo Stoog Stoog, che cazzo è? Non lo so Cos'è? Non c'è? Vedo un build di bestia Va bene, ciao Eccoli No, ma dai Bruciati i corpi Che padre Che madre Da cazzo siete andati, stronzi? Mi faccio splodere un cervello. Qua? Qual fa? Qua? Penchino! Eh, arrivo, arrivo, arrivo. Tac, tac, calmino. Tac. No, dai, ammazzali! L'hotel Imperial Palace was a 5 star bonafide shithole. I needed to find out why I guess we're checking in by the busload. Checking out by the bagload. No, bravo Max! Maybe the service would be better upstairs. No. Eh, che bello è! Cioè... Che bello è! Andiamo, andiamo, attento. Ah, siete qui, eh, stronzi? Sì. Come è che non sto pegando nada, rapazzo? Sto trabalhando qui, ficando di olio e... Sto escritando você e rifamar! Oh, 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 oh! Nooo! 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 Onen ó민! Porca troja! Non devi stricbo produced quatrore! EKGO SIO Vabbè, ciao! cos...? Lancia granate? Dimmi che è un lancia granate. Dimmi che è un lancia granate. Aiuto Aspetta che il pistolone non prende lo stesso Voglio questo Voglio il lancio granata Voglio provarlo subito Subito Al primo stronzo che mi separa davanti Mi arriva una granata in bocca Ah mi sa che sei te Mi sa che sei te Che cazzo è Però I muri parlano Aiuto Non avete capito Cioè tu LOL E' un lancio granata per davvero Mi sa che mi sono tipo suicidato Oh Tu Cioè via granata Tu via granata Che bello è Un po' Complicato da usare ma Eh eh cosa fai? Cosa fai? Che figata Ah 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 ehi hello ecco tu ah solo se l'ho penetrato l'ano già capita così ehh qua? no? qui ecco oh c'è no c'è l'automatico oh dietro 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 ah sto morendo cosa fa quello? ah ma c'ha il pistolaccio stai non è mi sa che devi sparare va bene ecco di lì questo di merda però baffanculo qui c'era qualcuno o no io avevo visto qualcuno muoversi no eccolo la non l'avevo visto lui ma vabbè no no va a cacare no guarda lì merda uuuuh che pistolaccia che c'hai adesso me la prendo io sai mi sa proprio chi si perchè se non è golden perchè non sarà golden è la prima volta che la vedo quella a fare lì però sicuramente questo qua ce l'aveva anche lui no? no no la voglio la voglio la voglio ma come faccio a prenderlo? voglio quella a fare lì che cazzo di giro devo fare? che cazzo di giro devo fare? questo cos'è? uccide? figo aia vediamo così la bocca e ma è ancora vivo ma che cazzo di fare? ah ma allora posso scendere qua? devo scendere qua in realtà ah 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 che f***a è la mia legge andiamo subito Uhhh ah pronto voglio quel fucile io lo voglio allora poi esplodo fatemi andare a prendere quel cazzo di aggeggio gigante ooooh super ammo Super cose Poi vado a prendere quelle altre No vabbè Qua ecco Questa ce l'ha Super ammo Anche qua ce n'è uno no? No vabbè Abbiamo due caricatori pieni Che cattiveria Che cattiveria Che rumore fa Questo? Regalo da Da segnare No tu sei buono Max dai insomma Non direi fesserie Tu sei buono No cosa mette via? Il fucilazzo? Ma via la pistola delle due Magno un gigante Quando hai vivuto la vita che ho vivuto La realtà viene a te da un l'interno Ma nulla potrebbe preparare me Per quello che era Di l'altra parte Di l'altra parte Che c'è? Che c'è? Che c'è? Che c'è? Che cazzo di problemi ha sta gente Cosa ha fatto? Perché l'ha fatto? Che c'è? Tipo ho decimato Li ho già decimati E loro non hanno ancora cagato E cos'è? Non ho più Il mitragliaccio Che palle Voglio questo Posso prendere questo? È lì? Ah c'ho sette colpi Ciao belli Sa che Ciao Datemi Spaggeggio Lo voglio Ahia Che cazzo è? Girati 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 Scoppia Scoppia Sì ma non becco un cazzo io Da sta distanza Danne la pistola va Io ho qualcosa di un po' più utile a queste distanze Ehi Questo Questo Direi Ciao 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 Ah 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 E quindi va bene Ecco Stronzo Tuttana Eh Ah Non so Bello Non fa bene Che porco Si è nascosto Ce n'era un altro Stronzo Schifone Ce n'era un altro Non ti potete proteggere Sì Da v'è andato? Dov'è ? Ecco Stronzo Stifoso, lurdo Ah La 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 No, non l'ho preso Ciao Qui dietro ce n'è uno Non so che c'è un Sei inutile Mori Vabbè Un petto di merda Non era neanche lui Ehi, ehi, cosa Ehi, ehi, ehi Ho di colpo Ma più cazzo di colpi Ma questo è un'altra è In un tempo Dov'è? Ah, ah, no Non mi ammazzate Se mi ammazzate Vabbè No Che cazzo fai? Ma che cazzo ti alzi? Adesso la davanti è saltando Però devo uscire Ti ratti fuori la tenta Dov'è? Di nuovo? No, no, no Altra puntata Ciao belli Ma che cazzo ti alzi Ma che cazzo ti alzi Ma che cazzo ti alzi Ma che cazzo ti alzi